Oggi la canzone napoletana ed il cantare in napoletano è portato avanti da tanti interpreti per l'Italia e per il mondo. Ma chi erano gli interpreti del secolo scorso? Scopriamolo insieme. Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Parleremo dei cantanti delle gloriose audizioni di Piedigrotta e dei festival di Napoli. Dei cantanti conosciuti grazie alle copielle e ai 78 giri, fino ai programmi radiofonici e televisivi nazionali. Per intenderci, l'internet dell'epoca. Parleremo dei cantanti nati tra il 1900 e il 1965. In questa puntata parleremo di un grande signore della canzone napoletana, il vincitore del primo Festival di Napoli nel 1952, Franco Ricci. Al secolo Salvatore Sebastiano, Franco Ricci nasce a Napoli il 18 febbraio del 1916. Dopo aver terminato gli studi regolari, si iscrive al Conservatorio di San Pietro a Maiella, dove studia con il maestro Morelli e si diploma nel 1940 in canto lirico. Inizia la sua carriera partecipando a vari concerti tenuti al Teatro San Carlo, diretto da grandi maestri. È chiamato alle armi e al suo ritorno, nel 1945, abbandona la lirica per dedicarsi alla musica leggera e debutta con il nome di Franco Ricci, interpretando Vierno. Grazie a questa sua interpretazione, inizia a cantare a Radio Napoli con l'Orchestra Colonnese e firma il suo primo contratto discografico con la Fono Electro. Nel 1946 si lega alla Columbia e nel 1958 è ingaggiato dalla Voce del Padrone per l'incisione dell'antologia della canzone napoletana in 6 album. Nel 1946 riscuote un successo internazionale interpretando per la prima volta la canzone Parlami Napoli. E l'anno successivo parte per la sua prima tournée in Australia e in America. Per il cinema interpreta più di 10 film. Il primo, nel 1953, si intitolerà 10 canzoni d'amore da salvare. L'ultimo, nel 1974, sarà Profumo di donna di Dino Risi, insieme a Vittorio Gassman e Agostina Belli. Ricci, durante la sua carriera, compone anche brani di successo, firmandoli con il suo cognome di battesimo. Con gran successo ha partecipato a tantissime Piedigrotte: La Gesa, Pisano e Cioffi, Acampora, La Canzonetta, Gennarelli, Argos, Rendine, Giba, Bideri. Innumerevoli sono le sue partecipazioni e vittorie a vari concorsi canori, come il Festival della Canzone Dialettale di Catania e la Caravella d'Oro di Genova. Partecipa 7 volte al Festival di Napoli, dove vince il primo festival in assoluto nel 1952 con Desiderio e Sole. Vi ritornerà nel 1954, nel 55, nel 56, nel 59, nel 61 e nel 69. Nel 1954 è il primo cantante napoletano invitato a partecipare al Festival di Sanremo e ottiene il 3° posto con La barca tornò sola, insieme a Gino Latilla. Negli anni 70 recita con Roberto De Simone in Festa di Piedigrotta e in Eden Teatro di Raffaele Viviani, dove riscuote molto successo. Nel 1980 decide di abbandonare la sua carriera, continuando però ad interessarsi alla musica come consulente e dedicandosi anche alla pittura, sua grande passione. Muore a Napoli il 18 marzo del 1997, a causa di un improvviso malore. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Statevi buoni! E come scuro cielo
le stu paese, in nuvola più nera stanno qua. A primavera nostra è nata cosa, chi sta lontano non sa può scordare. O sole, è bello sole, che vena t'accarezza sana va. Amore mio, stavo con drie, ma stregno cuore. Sentessa mai parlare una canzone, sentessa mai una voce che va bene. Amore, amore mio, a nostalgia io m'annamoro. Spuntasse mai un giorno stu paese, che desiderio sole, che spacca e prende in fuoco tutte cose. Nostalgia io m'annamoro. Spuntasse mai un giorno stu paese, che desiderio sole, che spacca e prende in fuoco